Gli Instagram Reel sono il contenuto del momento e sempre più persone provano a crearlo al meglio. Il problema però è che quando andiamo a pubblicare il nostro contenuto spesso e volentieri non riceviamo le interazioni che ci stavamo aspettando. Capita anche a te? In questo video ti spiego esattamente come devi fare se vuoi aumentare il tuo engagement sotto i tuoi Instagram Reel fin da subito. Quindi se ti interessa l'argomento, mi raccomando, rimani fino alla fine. Il primo trucco per poter creare degli Instagram Reel che generano tantissime interazioni è farne uno tra quelli appartenenti a queste due categorie, o intrattenitivi oppure formativi. Queste due tipologie di contenuto sono da una parte quelli intrattenitivi, super divertenti, le persone non possono resistere e non possono non lasciare un like. Dall'altra parte abbiamo dei contenuti formativi, ovvero estremamente utili per il pubblico che lo sta guardando, per cui le persone sono veramente spinte a lasciarti il like, a lasciarti il mi piace, anche solo per poter ritrovare il tuo contenuto in seguito. Quindi queste due categorie di contenuto, se ancora non le fai, se ancora non le hai sperimentate, ti consiglio di farle. Possono essere benissimo applicate un po' a tutte le nicchie e sono fondamentali per aumentare l'engagement fin da subito sul tuo account e sotto i tuoi Instagram Reel. Il secondo trucco per ricevere più interazioni sotto i tuoi Instagram Reel fin da subito è quello di chiedere direttamente l'azione al tuo pubblico. Molto spesso vedo grandissima difficoltà nel chiedere un'azione alle persone che ci seguono, ma la call to action è alla base del marketing ed è una delle strategie più efficaci per ottenere esattamente quello che vogliamo dalle persone che ci stanno seguendo. Ora ti spiego come puoi fare a richiedere al meglio un'azione da parte del tuo pubblico. 1. Puoi inserirla come gancio, quindi come frase iniziale della tua didascalia inserire direttamente l'azione che vuoi che il tuo pubblico faccia. 2. Puoi inserirlo alla fine del tuo video, quindi prima di lasciare il tuo pubblico chiedi di lasciare il like, iniziare a seguirti per altri consigli, eccetera. 3. Puoi inserirlo alla fine della tua didascalia come azione da far compiere al tuo pubblico una volta che avranno letto la didascalia. 4. E questa è la strategia più efficace dal mio punto di vista, è quella di chiedere al tuo pubblico di compiere una determinata azione per ricevere in cambio un'altra azione di ritorno, oppure se si trovano d'accordo con quello che hanno appena visto. E ti faccio due esempi. Questo è un video che io ho creato dove, come puoi vedere, io richiedo alle persone di lasciarmi il like se sono d'accordo con quello che leggono scritto nel mio Instagram Reel. Questo ovviamente spinge le persone ad avere un forte senso di appartenenza e se si sentono d'accordo con quello che c'è scritto ti posso assicurare che lasceranno il like e l'interazione più che volentieri. Questo invece è un altro video che io ho creato dove invece vado a chiedere un'azione in maniera totalmente diversa, ovvero dico: questa è un'idea di Instagram Reel che puoi creare per la tua azienda per promuovere il tuo prodotto. Se vuoi sapere come sono riuscita a creare questo effetto, lasciami il like. E questo ovviamente ha anche generato più interazioni, ancora più interazioni, perché qui c'è proprio anche un interesse a livello formativo da parte delle persone che lo stanno guardando. Quindi, come vedi, queste sono due valide alternative di call to action, ma in generale ti ho dato varie opzioni su come utilizzare la CTA. Mi raccomando, sfruttala sempre sui tuoi post. Terzo segreto fondamentale che ti permetterà di aumentare l'engagement sotto i tuoi Instagram Reel fin da subito è quello di crearli in serie. Crearli in serie significa, se vedi che un determinato format, un determinato argomento va particolarmente forte sul tuo account e che quindi interessa particolarmente tanto alla tua nicchia, creane altri simili a questo. Nel mio caso specifico io ho creato ad esempio il format trucchi per Instagram Stories, che funziona molto bene. Quello che ho fatto è stato riproporre regolarmente questa tipologia di format, perché ogni volta comunque riesce a generarmi nuove interazioni. Lo stesso vale per te. Se vedi che un determinato format, un determinato argomento va particolarmente bene con la tua nicchia di riferimento, sperimenta altri contenuti di questo tipo, quindi proponi altri contenuti che parlano di questo argomento, magari entrano più nello specifico, magari dai altri consigli relativi a questo argomento in particolare. Quindi divertiti e sbizzarrisciti a cercare di creare contenuti simili a questo qui, creando così la tua serie. Ora, prima di passare al quarto segreto per aumentare l'engagement nei tuoi Instagram Reel, se ancora non l'hai fatto ti devi assolutamente iscrivere al mio webinar gratuito L'età dell'oro di Instagram. Trovi il link qui sotto in descrizione. Sono 90 minuti di pura e reale formazione che ti guideranno dalla creazione di un tuo profilo di successo fino alla crescita e alla monetizzazione della tua pagina Instagram. Se ancora non l'hai fatto, quindi mi raccomando, iscriviti perché è gratuito. Il
Quarto trucco fondamentale che ti consiglio di sfruttare è di alternare nei tuoi Instagram Reel canzoni di tendenza o comunque sfruttare i vari trend. Questo perché ti permette di cavalcare, tra virgolette, passami il termine, l'algoritmo, nel senso che spesso e volentieri, ci avrai fatto caso anche tu, scorrendo tra i tuoi Instagram Reel avrai notato che ci sono quasi sempre gli stessi audio che si ripetono. Instagram infatti tende a consigliare l'audio di tendenza in serie, quindi tutti gli Instagram Reel che hanno quell'audio che sta andando in tendenza tendono a essere consigliati di più in quel periodo in cui è in trend l'audio e quindi essere visti da più persone. Fare questa cosa ti permette di, uno, trovare dei trend interessanti, farli tuoi. Mi raccomando, questo è sempre importante, rivolgiti sempre al tuo pubblico di riferimento, quindi non fare un trend solo per provare ad andare virale, perché non ha assolutamente senso. Quindi trovare idee e sfruttarle al meglio. Due, ti permette comunque l'alternanza tra trend e contenuti che effettivamente vuoi creare, avere comunque anche una crescita un po' più veloce quando si parla di un contenuto di questo tipo. Il quinto trucco fondamentale che ti permetterà di aumentare l'engagement sui tuoi Instagram Reel è quello di inserire degli hashtag. Gli hashtag sono uno strumento potentissimo per poterci posizionare al meglio, quindi far capire all'algoritmo di che cosa parla il nostro contenuto, farci quindi trovare da persone realmente interessate a quel contenuto e soprattutto anche per aumentare le visualizzazioni sotto il contenuto stesso. Per farlo però devi sceglierne 5 di nicchia, né troppo grandi né troppo piccoli, e soprattutto cerca di variarli sotto i vari contenuti, perché utilizzare sempre gli stessi hashtag alla lunga ti potrebbe penalizzare. Se vuoi approfondire questo tema, che spesso è ostico e molte persone hanno difficoltà nel comprendere, ti consiglio, una volta terminato questo video, di guardare questo video qua, dove ti parlo proprio di come utilizzare gli hashtag al meglio sotto i tuoi post, sotto i tuoi reel, sotto i tuoi contenuti in generale su Instagram, quindi come creare i tuoi gruppi perfetti di hashtag. Per cui dopo questo video, se ti interessa, vai a vederlo. Il sesto trucco fondamentale che ti permetterà di aumentare l'engagement sotto i tuoi contenuti fin da subito è quello di farli in collaborazione. Crearli in collaborazione significa creare un contenuto reel insieme a un'altra persona, quindi dove tendenzialmente la prima parte la fai tu, la seconda parte lui o viceversa, e condividere questo contenuto su entrambe le pagine. Instagram da poco ha introdotto la funzione collaborazioni. Questo ci permette di inserire un collaboratore nel nostro Instagram Reel e in questo modo il video apparirà sia sul nostro account sia sull'account del collaboratore che abbiamo selezionato. Ovviamente il collaboratore deve accettare la collaborazione, altrimenti non sarà possibile creare un post in collaborazione, ma si presuppone il fatto che se voi avete creato effettivamente un post insieme non ci sarà alcun problema. Una volta che poi il collaboratore avrà accettato la collaborazione, il post apparirà su entrambe le pagine e di conseguenza verrà mostrato sia alla tua audience sia al pubblico della persona con la quale hai collaborato, e di conseguenza ci sarà un engagement superiore sotto quel post e tutte le persone che ti conosceranno tramite il tuo collega verranno poi a vedere la tua pagina e, se interessati, inizieranno a seguirti. Quindi non solo otterrai più engagement, ma otterrai anche più follower sul tuo account. Quindi la funzione collaborazione sfruttala, perché è veramente super efficace. Bene, per questo video su come generare più engagement sotto i tuoi Instagram Reel è tutto. Se questo video ti è piaciuto, lascia un bel like. Se sei arrivato fino a qui, scrivimi eroe, così so che effettivamente hai visto tutto il video e quindi i miei più sentiti complimenti. Noi poi ovviamente ci vediamo la prossima settimana. Se non ti sei ancora iscritto, fallo per non perdere i prossimi contenuti. Ci vediamo alla prossima. Ciao!